Durante il suo ultimo evento Rova ha portato con sé una bandana rossa e una azzurra Postandole su Instagram in una foto con la colomba che è il simbolo della pace e dell'unione Come tutti ben sapete la bandana rossa simboleggia Shiva e tutto il suo gruppo quindi quelli di Rozzano anche La bandana azzurra simboleggia quelle di San Siro E a quanto pare Rova ha voluto cercare di far far pace a queste due fazioni Che ormai un po' come i bloody clips in America si contrappongono e hanno anche avuto episodi abbastanza violenti fra le due parti Shiva ha ripostato nelle sue stories la foto di Rov che però è stata cancellata subito dopo per essere poi susseguita da questa storia Dove fondamentalmente andando a riassumere spiega che vuole fare dei progetti benefici per la sua musica ma che fondamentalmente i nemici rimangono nemici Inoltre Shiva si è anche fatto beccare con Fedez durante un aperitivo e subito dopo questa cosa Rondo ha trolto il follow a Fedez Che però lo continua a seguire quindi la situazione a quanto pare rimarrà con un conflitto fra le due parti Vi lascio alle stories e ai filmati fatemi sapere con un commento qui sotto cosa ne pensate Noi ci vediamo un prossimo video in linea allo studio Salute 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 Salute